Questo è il cimitero di Montepolo, uno dei 16 presenti sul territorio di Urbino, un luogo abbandonato a se stesso, difficilmente raggiungibile, nonostante le numerose denunce fatte da alcuni cittadini alle amministrazioni comunali nel corso degli anni, non ultima quella del sindaco Gambini. Il problema però sarebbe la mancanza di fondi. Qui non si tratta di soldi, si tratta solo di buona volontà, io credo, perché per rimettere a posto un cimitero come questo non ci vogliono milioni, ci vuole solo un uomo che venga una volta al mese a tagliare l'erba, che tenga pulito almeno per la dignità del cimitero stesso, io credo. Sono passati questi mesi, io ho scritto anche una lettera al sindaco ricordandogli quello che mi aveva promesso, il risultato è che questa lettera che è stata scritta dunque esattamente 2 mesi fa non ha avuto risposta di sorta. Rowena Coles nel cimitero di Montepolo 26 anni fa seppellì sua figlia e anche lei lamenta le tante promesse non mantenute dalle varie amministrazioni. Un giorno vado al cimitero e vedo che le pietre che coprono i loculi di alcuni loculi sono cadute a terra e con il nome, la fotografia e tant'altro, e sono in pezzi ancora dopo 3 o 4 mesi lì. Il comune finora ha proposto una soluzione per il cimitero centrale della città, quello di San Bernardino. Imponente e ben curato, che però presenta gravi problemi in uno dei settori, pericolante e inaccessibile. La proposta consiste nel trasferimento di quei loculi in un altro settore dello stesso cimitero, con l'autorizzazione dei familiari, che dovrebbero, seppur a un prezzo più basso del 50%, acquistare una nuova tomba. Ma l'idea sembra non avere successo, tra chi è lì da 100 anni e chi forse ha parenti che non possono spendere questa cifra. Anche nella frazione di Cavallino la situazione è problematica. La cappellina all'interno del cimitero è inagibile da circa 3 anni, perché è pericolante, e i cittadini segnalano anche il crollo di mattoni dal tetto di una delle pareti. Lo stato di un cimitero è un'indicazione della civiltà di un popolo, di una società, di un comune.